Lex, Lex, Lex. Ciao, baby. Mamma, l'altro giorno io ti vado da qua perché nella tua casa non c'entro e vado solo per i figli. Ma io non riesco ad entrare. E niente può fermarmi perché lui è ben. Buongiorno signora. Sta cucinando? Favorite Sì, and come si Fink. chiami, signora? Sì, io sono signora Lella, piacere. Favorite ni Lex and Sta cucinando, Fink. signora Alessia? È buono? Va bene, allora mi metto qua e ti guardo, signora Alessia. Ciao, signora Alessia. Già? Signora Alessia? Signora Stanca? Alessia, me lo darete un bacino? Grazie. Signora Alessia, Alessia, ti amo tanto. Ma mica, ma chi sono quelle? Finito. Yay!